La madre Cercavo il colore, sotto carte ed apparati immacolate, artefatte vetrine di parrucche aitanti e affettate, incolumi atavici personaggi, che si passa a maschere di sguardo e sottospirito. Sussurrarono nelle mie mani, non somigliano a nessuno, dei miei occhi non ricorda un forma della mia bocca, stranamente appesa. Grattai per anni tutti gli angoli, divenni schiava e serva, lessi i nodi del tempo, decifrai ogni lettera e li filmai. Atavici sapori, di agognate premizie, primi passi di bambino, la prima parola e abbrancata all'albero della mia nave. Come il lupo tinge la terra del suo profumo, lasciai cadere il grembiule, vestì la mia regina, dissolsi fiera lannosa paura e colorai della madre tutta la stanza, colorai della madre tutta la mia casa, colorai della madre tutta la facciata. Colorai, colorai e colorai ogni singolo passo sulla mia strada, ma soprattutto colorai della madre tutta la mia pelle ed i miei bambini, nutri tutti gli orfani di colore e fiera trapassai. Grazie a tutti. Grazie a tutti.